5, 4, 3, 2, 1, vai! destra 5, sinistra 3, sinistra 3, per destra 4, 30, destra 4, per sinistra 4, lunga, per destra 3, non tagliare, per sinistra 5, 100, all'albero, sinistra 5, 70, destra 5, 50, 30, occhio, dosso, tornante sinistro, non tagliarlo, 30, destra 5, 40, destra 5, 50, in sinistra 5, meno, per destra 4, occhio, scalino, subito sinistra 3, sinistra 3, 30, destra 4, due tempi, 30, al paletto, sinistra 4, non tagliare, destra 5, 30, destra 5, 40, destra 5, 50, al palo, destra 3, per sinistra 4, destra 3, per sinistra 4, per sinistra 3, gira, non tagliarlo, per sinistra 5, 100, allo specchio, destra 3, destra 3, 30, sinistra 4, 70, alla casa, sinistra 3, non tagliare, 3, non tagliare, 40, accenno destro, per sinistra 3, per sinistra 3, 30, destra 5, 20, destra 5, lunga, 50, destra 5, subito sinistra 5, per destra 5, allo specchio, occhio, sinistra 3, occhio, sinistra 3, per destra 3, per sinistra 3, al piris, sinistra 3, meno, 3, meno, 20, destra 4, in sinistra 3, apre, per destra 3, non tagliare, destra 3, non tagliare, 30, destra 4, non tagliare, 70, destra 4, diventa sinistra 3, meno, diventa sinistra 3, meno destra 4, diventa sinistra 3, meno 40 al palo, destra 4 lunga 50, destra 5 per destra 4, occhio occhio, per sinistra 4 20, destra 4, taglia per sinistra 4, meno in uscita, tieni destra 80 destra 5, per destra 4 non tagliare per sinistra 4 subito destra 3, sconnessa occhio 70, sconnessi sinistra 5, 40 sinistra 5 70, sinistra 5, 100 sinistra 4, meno subito, tornante sinistro, non tagliare apre, qua, non tagliarlo apre 50 sinistra 5 al bosco, in destra 4, lunga lunga destra 4, lunga lunga 60 alla pianta sinistra 4 sinistra 4, 30 destra 5 80, 80 80, addosso tieni destra taglia sporco taglia sporco 50 destra 4, non tagliare destra 4, non tagliare 100 albiri sinistra 3, non tagliare occhio 3, non tagliare 40 occhio addosso staglia destra 150 150 al cartello destra 4, meno lunga taglia per il cartello sinistra 3 qua, sinistra 3 80 sinistra 5 arrovescio 70 sinistra 5 destra 5 occhio in sinistra 5 per destra 5 70 destra 4 diventa 3, non tagliare destra 4 diventa 3, non tagliare 50 sinistra 5 vai 70 sinistra 5 70 al paletto destra 3 qua, destra 3 per sinistra 4 lunga 30 destra 5 per destra 5 per sinistra 5 per arrovescio sinistra 5 accenno destro tienilo 50 sinistra 5 per destra 4 per sinistra 4 tutto merda occhio tieni destra sale 40 molta attenzione cartelli sinistra 2 merda taglia occhio sinistra 2 40 destra 4 meno lunga sinistra 5 sali 50 sinistra 5 scende 70 alla vigna sinistra 5 per sinistra 5 per destra 4 lunga non tagliare qua 4 lunga non tagliare 70 sinistra 5 occhio posso 20 molta attenzione destra 4 meno non tagliare destra 4 meno non tagliare 150 vista sconnessi sinistra 5 occhio 50 per destra 5 70 sconnessi alla casetta destra 4 la destra 4 dosso subito sinistra 5 200 vista sinistra 5 200 vista in bivio sinistra 4 meno 70 al paletto sinistra 5 80 sinistra 5 meno per destra 5 meno taglia occhio 80 attenzione tornate sinistro stretto scende 20 per destra 5 per destra 5 per destra 5 accendo sinistro 80 destra 4 sfiora sinistra destra 4 sfiora sinistra sali per destra 5 70 sinistra 4 meno non tagliare per destra 4 meno 30 a rosso volta attenzione torso tieni sinistra per destra 3 non tagliare per sinistra 5 80 vista all'albero sinistra 4 taglia sporco occhio 40 addosso scende occhio destra 3 occhio destra 3 per sinistra 4 50 sconnessi destra 4 scende 80 al palo immersione sinistra vai 70 alla casa destra 4 non tagliare destra 4 non tagliare per sinistra 5 70 destra 5 60 al vaso destra 5 60 per stringi sinistra 4 meno lunga tienila stringi 70 70 a rovescio addosso accennato tienilo 80 al muretto qua destra 4 meno 4 meno per sinistra 3 subito destra 3 60 sinistra 3 qua sinistra 3 diventa destra 4 taglia destra 4 taglia 70 destra 4 apre 50 sinistra 3 sinistra 3 per destra 4 chiude 3 destra 4 chiude 3 50 al cartello destra 5 50 sinistra 5 70 sinistra 4 qua sinistra 4 per destra 5 per sinistra 4 meno per sinistra 4 meno 40 destra 3 meno 3 meno in sinistra 3 8 20 destra 5 30 destra 3 meno lunga 3 meno lunga gira per sinistra 3 20 accendo destro sporco al palo sinistra 4 sporco subito destra 5 sporco dosso accennato 100 al rai stacca inversione destra leva 50 scendono sinistra 5 meno 70 sporchi al palo tornante sinistro stretto sporco per destra 4 in destra 4 la ringhiera sinistra 4 meno occhio subito vela tornante destro stretto 30 sinemuro sinistra 3 alpino destra 5 meno destra 5 meno per destra 4 meno 80 a rovescio destra 5 non tagliare destra 5 non tagliare 80 sinistra 5 meno occhio posso scende 40 per sinistra 4 per destra 4 meno non tagliare subito sinistra 3 meno 3 meno 50 alla casa tornante destro non tagliare 30 tornante sinistro apre 40 alla legna sinistra 4 meno subito tornante destro stretto 20 tornante sinistro apre tornante sinistro apre in destra 4 lunga non tagliare la fine subito sinistra 3 20 posso in destra 3 meno lunga non tagliare per sinistra 4 non tagliare 40 allo spigolo destra 4 70 alla siepe sinistra 5 scendi 30 al paro destra 4 destra 4 50 allo specchio sinistra 3 20 subito tornante destro 40 40 tornante sinistro 20 sinistra 5 sinistra 5 per destra 4 taglia vai 70 fine 20 60 60 61 61 62 63 63 44 64 64 Grazie a tutti. Grazie a tutti.